Ciao a tutti, questa è una videoguida by Dual e oggi andiamo a vedere come sostituire la memoria RAM sul Samsung n150 per aggiornarla con un banco da 2 GB. Ecco qua. Allora, la cosa fondamentale da fare è scollegare il netbook dalla rete elettrica, togliere la batteria . Una volta tolta la batteria siamo pronti per sostituire la memoria RAM. Come vedete qui c'è un coperchio contrassegnato dalla scritta memory che è tenuto fermo solo da una vite a croce. Servendoci di un cacciavite a croce, sfidiamo la vite . In modo da poter togliere il coperchio ecco, e poter accedere al vano della memoria RAM. Questo è l'unico banco che supporta la scheda madre, è quello originario. Come vediamo ci sono due linguette metalliche a tenere fermo il banco di memoria. Basterà allargarle e il banco di memoria si sgancia da solo. Lo sfiliamo, prendiamo il banco di memoria nuovo, facendo attenzione che questa piccola fessura sia posizionata dal lato giusto. Lo inseriamo in questo modo e spingiamo verso il basso in modo da farlo bloccare. Fatto questo, si può risistemare il tutto sistemando il coperchio, la vite e andiamo a riposizionare la batteria. Ed ora il netbook è pronto per essere utilizzato con il nuovo aggiornamento.